Sì, sono davvero un geno? Mi arrivo? Mi arrivo? Mi arrivo a scoprire il schismone Tu non hai bisogno di fare il bambino Sì, mi stai proprio da una mamita Oh, è scienica Oh, non puoi buscare La mia figata è la bella Oh Sì, bella bella Noi è Bella Ma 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 Grazie.